Allora il plank, appoggiamo i gomiti a terra, attenzione, questo è il plank, cerchiamo di rispettare la posizione La linea psicologica Ragazzi, vai, scusate ma io ho i gomiti magri Non mi sono tagliato lunghe dei piedi, non li vedo motivati Nemmeno io, allora io direi di fare una sfida, ok? Chi sta più in plank, chi resiste di più, vincerà un bacio con me Stavo scherzando ragazzi, facciamo un applauso a te Non sono abituati, non sono abituati, quelli sono abituati a me, Taylor Così mi sembra un po' too much, però qualcuno deve vincere questo bacio Sì, però io faccio la co... Vabbè, comunque posso dire... Allora facciamo così, lo vinci tu il bacio, ok? Oddio!